Vai Eh? Sì? Ma niente anch'io eh? Io ho fatto sto qui? Ozzo qua? No, è bagnato Prima Ah, basta Che schifo Perché è bagnato? Qua vuoi andare giù? Guarda questa Vedici dentro te Questa qua è più Questa qua è più Questa qua è più Più velocità Da così tempo è molto tecnica Molto tecnica Sicuro? Sì Sì vieni Salto Salve Salve Troya Sì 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 Dì Sì Sì. Sì. Giappola. È assoluto. Vai, per farci due. De che fatti qui vedete? Ok? Vai. Vai. Sì. In appogna tiriamo un'altra strada. Madonna, hai visto Fra? Sì. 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 Grazie a tutti. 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 Qua è brutto. Attento.